Sì Isola di mare E per farvi capire di che cosa sto parlando vi faccio vedere semplicemente questo Ammirate queste persone e già vi ho detto tutto Ora questi, gli suoi tutti devono fare bandietine, magliettine e non hanno fatto un cazzo Gli ho fattito, andiamoli a montare sulla moto Cominciamo così, con la moto del progettivo E vi devo mettere pure a pulire Rendetevi conto di come stanno Ah per lungo Ma ce li vuoi spiegare? Ora ce li devi spiegare Ammirate, luparello Rockstar Ciro per come lo vedete, il professore serio Chi lemi Dove faccia di cazzo fino in fondo Per il resto è il cadusetto della situazione Quindi questa cosa la dobbiamo fare così Ma anche detto questo Ci abbiamo messo una vita, l'abbiamo sognato una vita In realtà Stiamo andando a vedere che cosa succederà All'isola di mare Che stiamo andando in un posto allucinante Che è il sogno di tutti Si vede dai messaggi, dalle telefonate Dalla gente qua che ci viene a salutare Se fossimo andati in Croazia, a Bucarest, in Grecia Ci avrebbero detto Ma io ti dobbiamo fare un tocco E invece avevano detto Qua Si Ok Non possiamo perdere Scusate Che c'è il gioco Che è il titolare? Non ci parte Che non è il titolare Aspetta Non lo posso fare Scusate Però mi sarebbe piaciuto Vedete veramente Insomma C'avevo Io non so che è pisello Non mi dire niente Chileneo Ormai la birra Ha fatto effetto Ora C'è il resto Devi partire con O che devi partire con Ce l'avevo pensato Conosci al Romeu Al Nicola Romeu Attacca a tutti Angelo Io la voglio pure Io me la devo mettere Nella tante Se tu lo sai Che non lo leperò mai più Perché da me L'avrai già messo sicuramente E questo biglietto Non mi devo fare Una, una, due spaginità Non mi possiamo fare Ah il biglietto Sì, ciao Ma ma quale è quel barato Tu fai Tu fai L'ultimo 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 Per lo zio Dupadello Eh lo zio Dupadello Come sempre Andiamo qua Abbiamo detto Che è quello qua Tu fai un po' Il biglietto è meglio No Le hai fatti tu Le hai fatti tu Ma si deve vedere Ma lo dico Perché si deve vedere Meglio Dupadello Perché dove cazzo Mi piace che ci capiamo A volo Io Il biglietto è meglio Grazie a tutti.